c'è lo stemma borbonico? c'è tutto? si ci siamo c'è la nostra fede borbonica c'è tutto allora speriamo che ricordo le parole scusate ma insomma tu che hai fatto cos'è? allora potete anche girare per guardare lì ah amici eh sì Vincenzo è il padrone di questa bellissima questa bellissima spaghetteria spaghetteria come siamo? Vincenzo e Maria Sofì no, Vincenzo e Maria Sofì Francesca e Maria Sofì, perché ho fico? ah lo faccio a posto faccio bene, non so allora buongiorno siamo terroni io e te ma tu eri prima di me hai fatto l'Italia per farvi terroni per te ma siamo terroni e te e tu sei geloso di me che ci vuoi fare se sono più bello? mi hai detto pure che sei mio fratello perciò ho stato zitto e fammi parla a me mi hai derubato, mi hai massacrato come gli ebrei mi hanno ucciso i tuoi eroi poveri voi, poveri noi, poveri sempre più poveri voi ricchi di arte e di storia, noi cambiamo distenti senza vera memoria, siamo fessi e contenti così naviganti, poeti e poi santi ma prima fetenti avevamo noi il primo bidet di indossi e fiorenti, pezzenti e briganti ci hai fatto i migranti ma primi di Europa noi qui ci hai distrutti così siamo terroni io e te e non mai sfottare a me siamo terroni io e te e non mai sfottare a me siamo terroni io e te ma tu eri prima di me hai fatto l'Italia per farvi terroni per te ma siamo terroni io e te e tu sei geloso di me che ci vuoi fare se sono più bello mi hai detto pure che sei mio fratello perciò ho stato zitto e fammi parla a me tu mi hai stuprato poi mi hai sposato come una donna hai fatto i fatti tuoi tu non mi hai amato e ti sei stancato darei gli alimenti a questi figli miei ricchi di arte e di storia noi campiamo di senti senza vera memoria siamo fessi e contenti così naviganti poeti e poi santi ma prima fetenti avevamo noi il primo bidet di indossi e fiorenti ci hai fatto i migranti pezzenti e briganti ma primi di Europa noi qui ci hai distrutti così siamo terroni io e te e non mai sfruttare a me siamo terroni io e te e non mai sfruttare a me anche di malincontro è bello grazie dedicato dedicato a tutti coloro che vogliono che il Vesuvio scoppia scoppia o che un terremoto spacchi in due la città di Napoli ricordandogli che noi siamo terroni va bene quello è vero siamo terroni ma pure tu pure voi siete terroni non lo dimenticate grazie grazie Ho costruito io posso? come no? ti sono aiutato? ti sonoẫn bolico non male niente che esprime in questa canzone? ma che esprime in… che dico niente con l'assorto io che quando vedete un bel strumento che mi appassiona però non… vuoi tenerlo con… però non lo so come l'hai recuperato allora questo ho costruito tutto interamente da me stranamente lo stupore che ancora ho è tutto materiale riciclato? no no, non è materiale riciclato questo è polisterolo anche il corno e questa è la tavola armonica di abete proprio questo è un diapason per accordare lo strumento faccio così dà la nota la esatto e dà la nota e accordo lo strumento Pierangelo Pier Macchiè Pier Macchiè per fare un po' di pubblicità sul quesito perché? no, per fare un po' di pubblicità sul quesito per fare un po' di pubblicità per fare un po' di pubblicità